Piazza Ingrao a Cagliari quest'oggi, con le grandi palme che presentano i segni dei bombardamenti del 1943. Quelli che vedete su queste piante sono le ferite causate dalle bombe sganciate il 28 febbraio, quando oltre 40.000 persone persero la casa ed in città vennero distrutti 4.500 edifici dalle cosiddette fortezze volanti. Cagliari e la Sardegna non dimenticano i drammi della Seconda Guerra Mondiale, ma anche quelli che stanno accadendo in questi giorni. Ed eccolo il chiosco alle mie spalle. E quindi il comune di Cagliari ha deciso di rimettere in sesto questo chiosco e di fornire lo stesso all'ambasciata ucraina a Cagliari per fornire assistenza a quanti scappano dalla tremenda guerra.